Siamo alla partita tra Montichiari contro Arzignano, quintetto iniziale Arzignano, Camata, numero 31 Tuninetto, numero 1 Zanotti, 18 Battilana e numero 10 Faccioli. Per il Montichiari Infanti, Scanzi, Bonfiglio, Cazzaniga e Perego. Si preparano alla contesa iniziale. Vince la contesa Zanotti, ma Bonfiglio recupera. Palla persa del Montichiari. Tuninetto conduce all'attacco. Zanotti la passa a Battilana. Infanti recupera e riceve fallo dal numero 18 Battilana. Primo fallo per Arzignano. Rimesso a Montichiari. Infanti l'apre a Bonfiglio. Che penetra e scarica Cazzaniga per un tiro da libero. Che sbaglia. Rimbalzo Arzignano. Tuninetto con la palla. La passa a Zanotti. Fuori per il numero 18 Battilana. Che perde e falla. Montichiari in attacco. Bonfiglio. La passa a Scanzi. Il numero 10 Faccioli sporca il passaggio a Infanti. Rimessa a Montichiari. Scanzi. Scanzi. La passa a Pelgo. Ora Bonfiglio. Cerca l'uno contro uno. Lo batte. Alza. Sbaglia il terzo tempo, ma riceve fallo. Due liberi per lui. Sbaglia il primo libero. Bonfiglio. Realizza il secondo. Tuninetto. Oltre bassa la metà camata. Layup facile. Due punti. Bonfiglio in attacco ora. La passa a Infanti. Ora Perego. Perego. Riceve fallo. Dal numero 1. Zanotti. Primo fallo per lui. Rimessa. Scanzi. Riceve. La passa a Perego. Infanti. Fa muovere i compagni. Ora Bonfiglio. Sfrutta un pick and roll. Montichiari perde palla. Arzigliano andrà in attacco. Porta sulla palla Faccioli. Che la perde. Ora Perego. La passa a Bonfiglio. Ferma il palleggio. Ancora Perego. Penetra. Alza ma perde palla. Tuninetto. Penetra. Alza la parabola ma sbaglia. Ribalza ancora di Arginiano. Che tira ma sbaglia. Ora Scanzi. Ora Scanzi. La passa Infanti. Ora Pergo. Bonfiglio. Raddoppiato. La passa Pergo per un tiro da libero. Che realizza. Zanotti. Zanotti. La passa a Tuninetto. Ora il numero 10 in sotto. Che realizza. Faccioli. Due punti per lui. Bonfiglio. Chiama a gioco. Penetra. La scarica a Cazzaniga per un layup facile. Due punti. Time out chiamato da Arginiano. Arginiano. Un po' di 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 po Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E entra il numero tre, vincato. Infanti, Pergo, Scanzi, ancora Bonfiglio, Pick and Roll, la passa Pergo, che è una serie di passaggi per Infanti che tira da tre e realizza. Tuniletto fa fatica a passare la metà campo, la scarica vincato, ancora Tuniletto. La passa Camata, la fa soli, cerca di penetrare sul fondo, la scarica ma perde palla. Ora Bonfiglio, la passa Scanzi, ora Scazzaniga. Infanti, tiro da libero, realizza. Altri due punti per lui. Vencato. Vede il compagno Zanotti, un consegnato ancora per Vencato. Fallo fischiato a numero 16, Scanzi. Rimessa in attacco Arzignano. Rimessa in attacco Arzignano. riceve Zanotti, riceve Zanotti, la passa a Faccioli, che perde palla. Perego, la passa Infanti. La passa ancora Perego, due punti. Zanotti porta su palla. La passa Vencato, che tira dalla media e realizza. Montichiari, vai in attacco. Bonfiglio, riceve fallo da Vencato. Due liberi. Arzignano il bonus. Realizza il primo libero, Bonfiglio. Sbaglia il secondo, ribalzo di Camata. L'apre al compagno, ancora Camata. Perde palla. Bonfiglio, due punti. Vencato, vai in attacco. La passa al numero 10, che riceve fallo. Cambio per Arzignano. Eltra il numero 15, volcato. Esce il numero 1, Zanotti. Rimessa Arzignano. Riceve Bolcato, che la scarica ha Vencato, che tira, sbaglia. Camata, prende ribalzo. E riceve fallo da Scanzi. Due liberi. Due liberi per Camata. Sbaglia il primo. Sbaglia il primo. Cambio per il motore. Palla Infanti, che porta su. Chiama il gioco. Passaggio per Cazzaniga. E realizza. Rimessa del numero 15, Bolcato. controllo 15, Bolcato. Grazie. Buongiorno. Grazie a tutti. Buon figlio a Pergo. Passaggi per Cazzaniga che non riesce a realizzare. Recupero di Camata. Palla al numero 15, boccato. Buon figlio, porta su. Palla a Infanti che riceve in posto. Scarico a Caroli che riceve il fallo. Passi. Rimessa del numero 1 Zanotti. Che prova l'uno contro uno. Canestro dell'Arginiano. E andranno in lunetta per il libero aggiuntivo. Fallo di Genovese. Zanotti non riesce a segnare il libero aggiuntivo. Palla di Cazzaniga che la passa a Buon figlio. Palla per Infanti. Caroli. Passaggi per Cazzaniga. Genovese. Rischia di perdere la palla. Ora Infanti. Che prova. Errore del Montichiari. Contropiede a Ziniano. Recupero di Buon figlio. Palla Genovese. Si avvicina. Cazzaniga. Finta. Penetrazione. Recupero. Ripalzo per Sino. Caroli. Che segna. Porta su. Vencato. Vencato. Palla camata. Per il passaggio al compagno che non realizza. Buon figlio. Buon figlio attacca. Caroli. Caroli perde palla durante il contropiede. Possesso ancora Montichiari. Cambio. Stoico per Buon figlio. Stoico. La passa Caroli. Per Genovese. Infanti. La passa a Cazzaniga. Che ritorna a Stoico. Stoico. Pro pick and roll. Recupero di Genovese. Che prova da tre. Non ci riesce. Recupero di Caroli. Che mantiene vivo l'attacco del Montichiari. Infanti dirige la transizione offensiva. Palla per Stoico. Stoico per Cazzaniga. Cazzaniga la scarica Infanti. Infanti penetra. Fade away e fa canestro. Recupero di Torino. Non ci riesce. E' più. Non ci riesce. C'è di più. Le mani a Balla. Non ci riesce. Notfece. Non ci riesce. Lo so wk. 13 camata entra, numero 15 boccato, porta su palla, passa De Ruvo che ritorna a Caroli, Caroli uno contro uno, la scarica De Ruvo, recupero di Cazzaniga che la passa a Genovese che prova la tripla ma non si realizza, possesso Arzignano, rimessa di Zanotti, ma sbaglia, rimbalzo difensivo di Faccioli che porta su palla per il compagno Bellato che sbaglia il tiro da tre. Fallo del numero 10 Caroli Fallo del numero 10 Primo libro per Cazzaniga Fallo del numero 10 Fallo del numero 10 Fallo del numero 15 Realizza il primo libero E realizza anche il secondo Palla Stoico La porta su Batte l'uomo Palla per Perigo Che la scarica De Ruvo Palla Genovese Che prova l'uno contro uno Ma perde palla Possesso Arzignano Rimessa di Bellato Cambio Arzignano Esce Esce lo zero Bellato Per il numero dieci Faccioli Faccioli rimessa La tocca a Caroli Ma ancora possesso Arzignano Faccioli ancora la rimessa Palla al 31 Tuninetto Che la passa al compagno Prova il tiro dalla media Ma lo sbaglia Rimbalzo offensivo Del numero 15 E rimbalzo offensivo Del numero 1 Zanotti Che riceve il fallo Fallo del numero 1 Zanotti realizza il primo libero E realizza anche il secondo Stoico inizia la fase offensiva Uno contro uno Ma perde palla Al numero 15 Bolcato Che non riesce a concludere Termina il primo quarto Arzignano 18 Conta di Castaldi 24 Quattro O Som Mas Charlie C Grazie a tutti. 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 Entra il numero 18, Battilana Esce il numero 3, Venkato Il numero 10, Faccioli Usa il corpo Ma sbaglia, Camata, rimbalzo Ma lo perde, deruvo ora La passa Stojkov Perego, due punti Tullinetto, porta sulla palla La passa Camata Che la passa al compagno per un tiro da libero ma sbaglia Fallo del numero 10, Faccioli in attacco Palla Montichiari Minuto chiamato da Arsignano Palla Montichiari Palla Montichiari Pallaropa Palla Grazie a tutti. Grazie a tutti. Fallo di Stoicov in attacco. Spinge. Palla di Arzignano. Palla di Arzignano. Palla di Arzignano che penetra. Ora Scanzi per un tiro libero da tre ma sbaglia. Ribalzo di Battilana. Che la passa a Tuniretto. Camata. Volcato. Sotto per l'uno Zanotto. Alza la parabola ma sbaglia. Ribalzo di Bonfiglio. La passa a Stoicov. Che libera Scanzi. Consigliato per Bonfiglio. La passa a Genovese ora. Genovese penetra ma lo bruttano per terra. E Arzignano recupera palla. La passa a Battilana che penetra sul fondo. Zanotti prende ribalzo e sceglie a due punti. Time out chiamato da Montichiari. Punteggio 36 contati. Arzignano 20. P certa. ... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Rimessa Montichiari, è entrato Battistini, è uscito Genovese, Bonfiglio per Ferrego che tira da libero e segna due punti. Tuninetto, porta sulla palla. Palla di Tuninetto. E la passa il compagno Boccato. Recupero di Bonfiglio. Recupera Arzignano. Contropiede. Palla del 15 Boccato che fa canestro. Porta sulla palla Infanti. Palla di Battistini che non riesce a far canestro. Attacco di Tuninetto. Lob per il compagno che non riesce a concludere ma riceve il fallo. Time out del Montichiari. Per il compagno che non riesce a far canestro. Per il compagno che non riesce a far canestro. Per il compagno che non riesce a far can cookies. Per il compagno che non riesce a far canestro. Per il compagno che nei semiari di classi. Infine le spagno che non esburi. Tuninetto passa la palla al compagno ma è comunque possesso a Zignano rimessa laterale Tuninetto la passa a Zanotti Battistini recupera ma perde palla ancora rimessa laterale Tuninetto per Camata che la passa a Battilana rimbalzo difensivo di Battistini palla per Bonfiglio contropiede Infanti tira da tre ma sbaglia rimbalzo di Tuninetto prova fallo di Battistini ai danni di Tuninetto andrà in lunetta per i due liberi primo libero segnato da Tuninetto e segna anche il secondo cambio entra il numero tre Vencato e esce il numero 31 Tuninetto Battistini per Bonfiglio che porta sulla palla palla Infanti che la passa a Battistini consegnato per il compagno Bonfiglio Perego uno contro uno e subisce il fallo segna il primo libero segna il primo libero e segna anche il secondo 2 su 2 per Perego cambio Montichiari esce il numero 9 Perego per il numero 6 Cazzaniga palla palla ha vincato che porta su palla ottima difesa del Montichiari Infanti recupera palla la passa Bonfiglio che la appoggia al tabellone fallo Bonfiglio rimane a terra grazie Grazie a tutti. Grazie a tutti. Palla a Camata. Passaggio interno. La recupera Infanti. Che la riceve. Palla a Battistini. Che cerca di battere in uno contro uno Camata. Rimbalza in effettivo. Passaggio interno. Il numero bellato. Ma che perde palla. Stoicov. Scanzi la passa a Cazzaniga. Cerca di battere l'uomo. Stoicov. Per servire il compagno che sbaglia. Fallo su tiro. Saranno due liberi per Infanti. Primo libero. Sbagliato. Ma realizza il secondo. Uno su due per Infanti dalla lunetta. Porta sulla palatuninetto. Ottima difesa di Stoicov. Raddoppio. Ma riesce comunque a mantenere il possesso Arzignano. Cercano la tripla dall'angolo. Ma c'è comunque sotto Camata. Che prende il rimbalzo offensivo. Recupero di Battistini. Che va per il contropiede. Palla rubata di Bellato. Ma che la perde. Possesso Montichiari. Rimessa di Stoicov. Palla per Kazzaniga. La passa al compagno Scanzi. Pick and roll. Kazzaniga. La scarica Stoicov. Che prova la palla. Porta su Tulininetto. Camata. Fallo di Battistini. Ai danni del numero 15. Boccato. Che va per convertire alla lunetta. Primo libero segnato. E realizza anche il secondo. 2 su 2 per Boccato. Stoicov porta sulla palla. Palla Infanti in post. Che batte Camata. La scarica per Battistini. Finta di tiro. E la passa Scanzi. Che la scarica Infanti. Che recupera miracolosamente la palla. Scanzi. Tiro. Ma sbaglia. Scadono in 24 secondi. E rimbalzo difensivo del numero 15. Boccato. Che porta su palla. Passa Bellato. Pick and roll con Camata. Prende la palla del 15. Boccato. Che sbaglia la tripla. Stoicov porta sulla palla. Battistini. La passa Scanzi. E ritorna Stoicov. Provano un pick and roll. Stoicov la passa Scanzi. Che batte l'uomo. La riscarica Stoicov. Che tira da tre. Ma sbaglia. Palla. Porta su palla Tuninetto. La passa Boccato. Sotto per Camata. Che segna. Stoicov porta su palla. 8 secondi al termine del secondo quarto. Stoicov step back. Tira da tre. Sbaglia. Rimbalzo di Camata. E termina anche il secondo quarto. Arzignano 28. Conta di Castaldi. 46. 46. 46. 46. 46. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. inizio. a tutti. a tutti. di Infanti. a tutti. a tutti. che la passa. a tutti. perde palla. la passa. a tutti. fallo. ma perde palla. a tutti. buon figlio. di Ars. Ars. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. la passa. la passa. a tutti. a tutti. Caroli. che perde. tra. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. la passa. palla. a Infanti. perca. a tutti. a tutti. la passa. a tutti. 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 che la passa. a tutti. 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 genovese. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.